Venga, Cartano, a interpretare il mio sogno! Mi scopri è una morrea! Cani bangata! Non io prendo la regina, ma la regina prende me! Per Gurdil, io delle battaglie, i nostri pittiri, io ti consacro il mio ferro! Che girissi? Il mio ferro a spada, c'è un frio a spada, forno vuoi, Mosè! E chi le matura domanda si può fare? Silenzio ignorante! Sarbaccio! Ora faccia la corsa, vai, staccato! E c'è fuori, che devo unice, la mona c'è da bea! Te senti che ho scattato perché sa leggere! Silenzio, Mosè fuori! Non viate mai su! Sì, con i cinque! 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 Joan! Sì! Eppure questa volta mi fottisce. E bravoci, mi roda fine e d'entrazza. Grazie per la visione.